salmo 27 il signore è mia luce e mia salvezza di chi avrò timore il signore difesa della mia vita di chi avrò paura quando mi assalgono i malvagi per divorarmi la carne sono essi avversari e nemici a inciampare e cadere se contro di me si accampa un esercito il mio cuore non teme se contro di me si scatena una guerra anche allora ho fiducia una cosa ho chiesto al signore questa sola io cerco abitare nella casa del signore tutti i giorni della mia vita per contemplare la bellezza del signore e ammirare il suo santuario nella sua dimora mi offre riparo nel giorno della sventura mi nasconde nel segreto della sua tenda sopra una roccia mi innalza e ora rialzo la testa sui nemici che mi circondano immolerò nella sua tenda sacrifici di vittoria inni di gioia canterò al signore ascolta signore la mia voce io grido abbi pietà di me rispondimi il mio cuore ripete il tuo invito cercate il mio volto il tuo volto signore io cerco non nascondermi il tuo volto non respingere con ira il tuo servo sei tu il mio aiuto non lasciarmi non abbandonarmi dio della mia salvezza mio padre e mia madre mi hanno abbandonato ma il signore mi ha raccolto mostrami signore la tua via guidami sul retto cammino perché mi tendono insidie non gettarmi in preda ai miei avversari contro di me si sono alzati falsi testimoni che soffiano a violenza sono certo di contemplare la bontà del signore nella terra dei viventi spera nel signore si forte si rinsaldi il tuo cuore e spera nel signore gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli amen